A me non va di giocare alle statue musicali Neanche a me va Mi serve qualcuno che interrompa la musica Ecco, ora capisco da chi ha preso Blui Ok, pronte, via! E stop, tu, tu e tu avete sbattuto le palpebre, eliminate! Andiamo, gioca come si deve Oppure non giocare proprio Ok, ok No, dammi qua, mettiamo prima della musica vera Oh sì, ecco di che parlo, ci voleva, muovetevi! Forza Blui, sciacchera un po' Stop! Nessuno Ok, ripartiamo allora Oh sì, sciacchera, Cilli! Forza Blui, coppia i miei passi Ecco così, sollevate il soffitto! Sollevate il soffitto! Bingo! Hai continuato a sollevare il soffitto Vieni qui, aiutami con la musica Ok, vai! Bingo, se fosse una gara di ballo, chi diresti che sta vincendo? La mamma, decisamente lei Concordo, forza Blui! Oh papà, ci sono! Metti ad oro i cereali! Fermi tutti i fan musicali! Abbiamo avuto una richiesta di una canzone da Ringo Healer! Bingo Healer! A chi dedichi questa canzone, Ringo? È per mia sorella Blui, è la sua preferita! Beh, d'accordo! Questa allora è per la sorella di Ringo, Lui! Blui! Oh, attenzione! E così si fa! Oh sì, vai Blui! Stop! Oh, stavolta è dura! Vi prego di scusare l'interruzione e dobbiamo fare un controllo delle statue musicali Restate con noi! Buongiorno! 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 Buongiorno!